Il cioccolato è un universo parallelo per me. Quindi tu sei il nostro Willy Wonka oggi. Grazie mille per questo bellissimo soprannome che veramente mi tocca, perché sai, fin da bambino, ti dico la verità, Cipolla, porcino, Oliva polenta e o oliva, oliva? sì. Allora io voglio sentire il porcino perché non ci posso credere, non ci credo che Allora. il cioccolato sta bene coi Allora. funghi. On the go On the go. with Ginta. Gianluca Fusto, Sì, grazie di essere qui oggi con me a On The Go. È veramente un grandissimo, immenso piacere avere un maestro del cioccolato. Ma tu il gusto del cioccolato come lo spiegheresti a qualcuno che non l'ha mai assaggiato? in maniera semplice, Sì. o è buono o non è buono. Prima cosa deve dare emozioni. E la cosa più bella che noi possiamo provare quando assaggiamo un ingrediente, la parte emozionale, sensoriale, deve prendere il cuore e il cervello, perché a volte, sai, noi non facciamo attenzione a tutte quelle terminazioni che noi abbiamo quando mangiamo qualcosa che si trasforma in una piccola parola, emozionarsi. Emozionarsi. Tu prima nominavi il cioccolato buono, non buono. Che cosa significa il cioccolato buono o cattivo a questo Ok. punto? Allora, il cioccolato è un universo parallelo per me e penso che lo vedrete attraverso i miei occhi, perché veramente ormai Sei sono, innamorato? sì, sono 36 anni che segue la mia persona, la mia cultura e che mi ha aiutato a essere la persona che sono oggi. Quindi veramente in un ingrediente ho trovato anche una ragione di essere e di vivere. La cosa interessante da sapere è che il cioccolato è un ingrediente che deriva da quello che viene chiamato la fava di cacao Sì? e in base alla origine, quindi il territorio, la connotazione territoriale, quindi sali minerali, proteine, altitudine e il clima, questo ingrediente può variare totalmente. Cosa vuol dire? Che le fave di cacao possono avere dei colori, dei profumi totalmente diversi, Mhm. che poi nelle varie aziende vengono trasformate ed è lì che succede la magia, nelle fabbriche di cioccolato. Le fabbriche di cioccolato, Sì. quindi tu sei il nostro Willy Wonka oggi. Grazie mille per questo bellissimo soprannome che veramente mi tocca, perché sai, fin da bambino, ti dico la verità, il film di Willy Wonka è sempre stato uno dei Ti miei ha film segnato. preferiti. Però ti dico una cosa che non ci crederai, io ho cominciato a mangiare il cioccolato a 18 anni. A 18 anni? Sì. In che senso? Da bambino non mangiavi cioccolato? Non ti piaceva? Mi piaceva, mi emozionava, ma non avevo veramente capito tutto quello che c'era dietro quell'ingrediente. Mentre intorno a 18-19 anni l'incontro con una delle persone più belle della mia vita, Mhm. veramente con una coppia, perché sai, diciamo una cosa, le coppie, l'uomo e donna, creano un yin e yang perfetto È vero, e queste persone si chiamano Aimo e Nadia Moroni. sì. Mi hanno fatto veramente innamorare di questo ingrediente e una volta Aimo in toscanaccio mi disse: te devi andare a Pisa a incontrare questo Paul de Bond. E Paul de Bond io? era? Era un cioccolatiere, è un ciocolatiere belga che per amore di Sicilia viene qua a vivere in Italia. Me lo ricorderò sempre, il weekend di Sant'Ambrogio di tanti anni, ma tanti anni fa, 2024, 28-29 anni fa, io parto con la mia macchinetta, vado a Pisa, entro in questo posto, un po' scuro, e vedo tutti questi quadratini di cioccolato lì, sento questo profumo amaro, acido, ma strano, perché prova a immaginarti, oggi parlare di cioccolato è diventato nella quotidianità, ma Certo. 30 anni fa parlare Sì. di cioccolato era qualcosa di veramente quasi da sogno, perché veramente si conosceva la tavoletta, ma i cioccolatini. Parlavi del cioccolato bianco, cioccolato nero e di non prendere mai il cioccolato nero. Sì. 100%. Perché? No, allora mi spiego un po' più nel Spiegami. dettaglio. Sì. Quello che noi definiamo il 99%, il 100% si chiama pasta di cacao. Pasta di cacao. Pasta, massa o liquore di cacao. Ok. E non è altro che le fave di cacao che vengono lavorate, trasformate, seguono una serie di passaggi e quello lì è la purezza del cioccolato, però è più tecnica. Assaggiarlo in purezza Mhm.
non dà la vera connotazione del cioccolato. Perché? Perché quando si parla di massa di cacao abbiamo delle acidità e abbiamo delle amarezze molto spinte, Sì. molto spiccate. Lo zucchero serve per riequilibrare e ritrovare un equilibrio aromatico della terra, perché comunque alla fine della fiera il cioccolato, se viene rispettato, è un prodotto che nasce dalle fave di cacao che arrivano dalla terra. Detto questo, nella trasformazione delle fave di cacao dobbiamo dire una cosa, che abbiamo una prima lavorazione in piantagione, dove gli alberi di cacao, che sono degli alberi molto particolari a livello botanici, sono gli unici alberi al mondo dove il frutto è sia sul ramo che sull'arbusto. Prova a immaginarti la bellezza di questo albero, dove il frutto è dappertutto e essendo tra Tropico del Cancro e Capricorno, quindi sulla linea dell'equatore, non ci sono stagioni. Quindi è il campesinos che deve andare lì a tastare, a toccare le varie cabosse che sono il frutto. Provate a immaginarti come una papaya, Sì. per capire quando è pronta. E nello stesso momento ci possono essere dei frutti pronti come dei frutti non pronti. Una volta che li raccoglie non fa altro che, in gergo si dice écabossage, ovvero li taglia a metà e trova come un grappolo di uva biancastro che viene preso, e attraverso dei processi naturali di fermentazione tutto cambia, tutto evolve. Cioè, cosa vuol dire? Che già dal momento che apre ci sono delle trasformazioni enzimatiche date da sole, dalle temperature, dal tempo, e questa parte biancastra, che possiamo un po' immaginare come del miele, per avere un'idea, è una mucillagine, incomincia a trasformare zuccheri, proteine, vitamine e comincia a creare i precursori d'aroma. Quando arrivano nelle fabbriche, attraverso la tostatura, che è una parte estremamente importante, perché riattiva questi precursori di aroma e li va ad affinare, un po' come il vino. Cosa succede? Che si riattivano, tutto cambia, tutto si modifica, ma il vero colore del cioccolato va dal rosso mogano al marrone. Dal rosso mogano al marrone. Prova a immaginarti, ha un colore bellissimo, rosso mogano, le varie sfumature. Se per caso è tendente al nero, magari c'è stato sovratostato. Quindi Cosa bruciato alla Bravi, fine. l'hai detto te, non l'ho detto Sì, io, sì, però hai bruciato, ragione. ma io sì. Cosa vuol dire? Che abbiamo Sto tolto fan. i difetti, ma abbiamo tolto anche i pregi. Sì. Ecco perché, lo dico con tutta l'onestà del mondo, quello che si dice nero nerissimo, diciamo che forse non è troppo ottimale per farsi emozionare dal cioccolato. Ma il cioccolato Sì. è svizzero, italiano, belga? Il cioccolato è buono, in primis. Dopodiché possiamo dire che in Svizzera, in Francia, in Belgio e in Italia abbiamo delle culture di produzione completamente diverse. Perché? Ma quale viene prima? Perché c'è sempre questa lotta. Per me da Svizzera, per me il cioccolato è svizzero. Allora, ti dico una cosa. Prova a immaginarti. Nell'idea delle persone noi ci creiamo un palato con la nostra cultura enogastronomica. Cosa vuol dire? Che man mano che cresciamo apprendiamo dal cibo e incominciamo a definire ciò che è buono e ciò che non è buono. Se andiamo in Francia, nascono, quelle che sono le percezioni dell'acidità. In Belgio l'amarezza, in Svizzera la dolcezza, in Italia la rotondità. Queste note noi le ritroviamo anche nella produzione, quindi prova a immaginarti, la Svizzera tende a fare un cioccolato che è aromatico ma tende al dolciastro. Ok. Tant'è vero che sono molto molto bravi e molto importanti per la produzione del cioccolato al latte. Sì. Perché? Innanzitutto perché hanno delle montagne particolari, quindi hanno una produzione di latte che poi fanno diventare latte in polvere che è unico al mondo. E nel cioccolato al latte c'è anche un utilizzo di zucchero importante. Tant'è vero che uno dei migliori cioccolati al mondo è quello svizzero, ma soprattutto per i cioccolati al latte. Se andiamo in Francia, esiste un posto, ed è un comune piccolissimo che è quasi magico, perché siamo sulla valle del Rodano, Sì. dove c'è una piccola azienda che fa dei cioccolati che hanno delle note acide veramente interessantissimi che io amo, e con loro lavoriamo con quasi 40 origini diverse di cioccolato. Però. E questo è interessante perché prova a immaginarti, non è solamente un discorso di cultura di cioccolato,
è proprio cultura di territori e di persone. Sì. Però immaginarti Madagascar è un paese bellissimo. Io sono stato 6-7 volte ed è stato le prime volte che andavo in piantagione tra emozione e tristezza, perché ho visto veramente quello che succede in quei posti. Noi ci dobbiamo sentire fortunati per quello che abbiamo. Però un cioccolato che ha un territorio, che ha delle note di sali minerali, di acidità, di frutti rossi, di cannella, di spezie molto particolari, che è dato dalla terra. Se noi ad esempio andiamo in Venezuela, prova a immaginarti l'entroterra del Sud America, troviamo delle note di fichi, di nocciole, di mandorle completamente diverse. Se andiamo in Brasile, visto la grande quantità di caffè, troviamo delle note di tostato, di amaro diversi che ricordano quasi il caffè. Pazzesco. No, ma è veramente qualcosa di immaginabile per persone che vogliono vivere un'emozione col cioccolato. La nostra idea cos'è stata? Di usare il cioccolato fondente come trade union nelle varietà esterne e all'interno creare quello che possa essere un dialogo di ingredienti, dove il mio essere italiano è fondamentale. Perché? Perché sono fiero di essere italiano. L'Italia è un paese meraviglioso dove ha una territorialità particolare, perché 21 regioni d'Italia con 21 regioni microclima che sono quasi emozionanti. Beh, pensarci, in effetti 21 regioni di microclima. Ed è vero. C'è Però tutto, immaginate, c'è tutto. c'è tutto e per di più siamo nella fascia mediterranea invidiati. Perché però immaginarti, io ho avuto la fortuna di viaggiare tanto e amo il Medio Oriente. Sia la parte magrebina che la parte più araba. Però se te vedi, col fatto che loro sono a sud della fascia mediterranea, hanno un clima che è più secco, più arido, mentre noi l'Italia è veramente le 4 stagioni. Certo. L'Italia si può veramente comparare quasi, però immaginarti, alle 4 stagioni di Vivaldi, è un mix di note. Sì, è vero. E allora, però immaginarti... Questo trasformato in cioccolato? In cioccolato. Ma anche però immaginarti, parliamo di cipolla. Parliamo di cipolla perché tu sei il mago degli abbinamenti e degli accostamenti più strani. Posso dirti che sono una persona che ama quello che fa e spero che si senta. La cosa più bella è che io vedo l'abbinamento come un dialogo. Esatto, ma tu come crei gli abbinamenti del cioccolato? Allora, la parte creativa può avvenire quando meno ti aspetti, perché cosa vuol dire? È solamente quando noi connettiamo il nostro cervello, quindi la parte sinistra, dalla parte destra, la parte più creativa, la parte più razionale, il nostro cuore, la nostra anima, noi abbiamo una totalità consapevolezza di noi stessi e riusciamo a lasciarci andare. Il vero abbinamento non viene quando è pensato, ma quando te ti lasci andare e in quel momento può essere che assaggi qualcosa che ti emoziona o ti viene in mente qualcosa che ti ha emozionato o vuoi trasmettere un messaggio attraverso qualcosa. Però immaginarti, poco tempo fa ero in un mercato, sembra stupido, e ho visto delle cipolle bellissime. Mi ha detto, come faccio ad abbinare la cipolla col cioccolato? Già uno che ci pensa vuol dire che la creatività è molto spiccata. Sì, però in quel momento vedi, quella cipolla mi parlava di dolce. Perché? Perché a Tropea la cipolla è particolarmente dolce. Sì. L'acidità è uno dei sapori più importanti del cioccolato. La dolcezza è importante perché va a, come si può dire, riequilibrare questa acidità e amarezza. Ho detto, scusami, ma perché non trovare la modalità più bella per farli parlare assieme? Un aneddoto. L'anno scorso ero in Giappone, conosco un giapponese, un pasticcere, sugli 82-84 anni. Una comica a parlare, perché però immaginare, io non parlo giapponese, lui non parlava inglese. Però parlavate una lingua comune che è quella del gusto. Sì, quello del gusto e quello del buono. Non so come, ma ve lo dico, non so come a un certo punto viene fuori una parola. Ikigai. Strana. Cosa rappresenta per te? Non rappresenta per me, ma è proprio un qualcosa di importante che si tramandano all'interno della famiglia giapponese. Il ruolo che abbiamo nel mondo,
il ruolo che abbiamo nel mondo verso se stessi, verso la famiglia, verso le persone con cui lavoriamo, verso il nostro benessere, verso quello che riceviamo, verso quello che dobbiamo dare. Ovvero, perché ci siamo? Che sembra una cosa stupida. C'è pure un modo per trovare il tuo ikigai, Sì, c'è uno proprio, schema. No, è proprio una cultura che è più di centenaria su come si trova il proprio ikigai e poi come si relaziona in ognuno di queste parti. Io quello che ho capito è che il mio modo di esistere è dare del piacere attraverso il mio lavoro, attraverso la connessione del cioccolato. Nel corso della mia vita ho avuto la fortuna poi di incontrare anche Linda, che nella sua modalità della comunicazione, delle parole, nella sua pazzia della creatività pazza, perché è un'altra pazza come me, è riuscita ad arricchirmi e a portarmi qualcosa di diverso, come spero che io sono riuscito ad arricchire e a portare qualcosa di diverso. Sicuramente. Sì, Yin e Yang. però quello che voglio dire è che pian piano, in questo anno, sono riuscito a capire quello che è veramente il mio scopo. E il mio scopo è cercare di fare... Sì, perché... Sì, perché sai, prima pensavo di fare pasticceria per me stesso. Prova a immaginarti il fatto di ripetere un gesto ti porta a capire la responsabilità che hai in quel momento. Adesso invertiamoci i ruoli. Immagino che le prime volte te ripetevi determinati gesti per arrivare la più fluida possibile. Oggi per te è qualcosa di normale. Certo. Ripetere un gesto in pasticceria non ti permette di dare una fluidità al tuo corpo, e più te sei fluido, più riesci a mettere cervello, cuore e anima sullo stesso piano e cominci a viaggiare. E il viaggio non è altro che l'esperienza della tua vita, l'esperienza degli ingredienti, l'esperienza olfattiva, l'esperienza sensoriale, l'esperienza che ti portano le persone. Allora, più arrivi a trovare il tuo ikigai, il tuo centro, e più ti rendi conto che oggi per me fare pasticceria non è altro che dedicare un'emozione a quel prodotto, perché quel prodotto verrà mangiato da qualcuno e in quel momento lui si vuole fare piacere. Perché? Perché il dolce è qualcosa di più. Tuo. Sì, ed è qualcosa di più. Perché te non hai bisogno di nutrirti con un dolce, certo, ma in quel momento cerchi il piacere. Ed è questa la differenza che noi vogliamo fare all'interno di Fusto, dare piacere. Ma c'è qualche mito che vorresti sfatare sul cioccolato? Qualcosa che veramente non sopporti? Cioccolato e peperoncino, mi dispiace dirlo. Io lo adoro. Lo so. No? Però, non si fa? No, non è che non si fa. Ma perché tu sei allergico? Io da una parte sono allergico, quindi mi sa che ti hanno briefato. E dall'altra parte perché ti dico una cosa. Allora, il peperoncino, oggettivamente, è più una sensazione kinestetica che un sapore. Se te vedi il peperoncino dà calore, sì, più è intenso più dà calore. Ma a volte purtroppo le persone lo usano talmente in maniera tanto forti, perché c'è un discorso di ego e d'orgoglio, che brucia e scalda talmente tanto che anestetizza il palato. Allora noi dobbiamo sapere una cosa: il nostro organismo è qualcosa di magico. Ecco, raccontami della chimica di quando una persona mangia il cioccolato. Allora, prima ancora, cosa succede? Vediamo cosa succede quando ne mangiamo. Ok. Allora, prova a immaginarti. Sfatiamo il mito che si mangia con gli occhi, perché da una parte è vero, perché una cosa deve essere bella per attrarre la nostra attenzione, ma il bello attrae l'attenzione. Più l'attenzione è alta, più abbiamo delle aspettative. Però prova a immaginarti, quando noi portiamo qualcosa al palato, prima di tutto arriviamo alla bocca. E questa modalità di dialogo è particolare perché ci incomincia a dare delle informazioni su temperatura, grandezza del boccone, consistenza, è vellutato e cremoso. Sì. Però purtroppo cosa succede? Che noi non ci facciamo attenzione. Perché quando passiamo dalle labbra apriamo direttamente la bocca e lo mettiamo in bocca. Quindi ci dovrebbe essere quel momento di contemplazione prima. No, più che di completazione, di attenzione a quello che stai facendo. Perché noi a volte lo diamo per scontato e, visto che parliamo, scusate io sono logoroico, cosa succede? Che la temperatura del mio corpo invece di essere a 36 gradi di solito è a 28-27 perché c'è un flusso di aria. E a volte se le labbra sono fredde non riusciamo a ben percepire quello che vogliono dirci. Perché vedi,
è tutta una questione di ascolto con te stessa. Adesso mi hai smontato il mito del pranzo in montagna all'aria aperta, perché fa freddo e le labbra sono fredde, quindi devo mangiare dentro in montagna? No, devi solo fare più attenzione a te stessa. Ok, le sensazioni. Bravissima. È tutta una questione di equilibrio tra poter connettere il cervello al gesto che fai e quello che quella parte del tuo corpo ti dice. Perché quando te lo porti alle labbra ti dice qualcosa, ma visto che sono millesimi di frazioni di secondo, sei pronta ad ascoltarlo? O magari stai parlando e non gli dai attenzione? Prima domanda che ti devi dire. Seconda cosa, quando noi portiamo qualcosa all'interno della bocca, la prima sensazione che noi abbiamo, qual è? Quella della salivazione. Ma perché è importante che la salivazione? Perché la salivazione scalda. Quindi se noi abbiamo parlato, se siamo in un ambiente freddo, ritorniamo ai 36 gradi. Il cioccolato scioglie a 35 gradi. Quindi vedi quanto è importante il calore? E in quel momento noi avremo, dopo aver scoperto la consistenza, la cremosità, due cose importantissime: i sapori e gli aromi che si sprigionano in bocca. E adesso guarda, facciamo un gioco? Vai, facciamolo. A caso una scatola di cioccolatini, chissà come mai. Wow, che sorpresa! Ma dai, allora guarda. Una delle tue. Sì. Che Allora, bellezza. scatola di cioccolatini. Che profumo. Allora, prova a guardare. La forma è importante perché la forma ti dà delle indicazioni. Per Sì. forma non parlo solo di aspetto estetico, di finitura, ma dimensioni per altezza. Ok. Perché quando lo metterai al palato, il modo in cui scioglierà ti dirà qualcosa. In un cioccolatino noi abbiamo un cioccolatino che lo possiamo definire, lo possiamo codificare sotto due punti di vista. La parte esterna, la ricopertura, Sì. che deve essere croccante, che pian piano che si scioglie ti darà delle note, e la parte interna che è la parte fondente. Allora, cominciamo subito da una Una cosa scienza. che... Ma più che una scienza è trovare il piacere nelle piccole cose. Sai, io mi dico, a volte Bellissimo, siamo bellissimo. pronti ad ascoltarci, o a volte facciamo delle cose perché siamo obbligati a farle. Il vero gesto, la vera emozione delle piccole cose è quanto siamo connessi con noi stessi. Perché purtroppo oggi è tutto talmente veloce, tutto talmente scontato, che a volte abbiamo perso la bellezza delle cose, la vera bellezza. È vero. Cioè la vera bellezza è andare a vedere un museo, la vera bellezza è ridere con qualcuno, la vera bellezza può essere mangiare un cioccolatino, la vera bellezza è prendersi del tempo e andare ad ascoltare in un parco gli uccellini, però oggi lo diamo per scontato. È vero. Allora, Assaggiamo, Allora. dimmi. E il test? ti senti più una zuppa di cipolle, un piccolo porcino, Che un senso? olio d'oliva, Il porcino. o sei più da polenta? Oh mamma mia, qua è veramente... mi spiazzi. Cipolla, porcino, Oliva polenta o e oliva. sì. Allora io voglio sentire il porcino perché non ci posso credere. Non ci credo che Allora. il cioccolato sta bene con i Allora. funghi. Prova a immaginarti, se te mi dici che vuoi un porcino, io riesco a capire da una cosa da te. Da una parte vuoi scoprire qualcosa di nuovo, quindi sei una persona che sei aperta al metterti in discussione. Ah, il gioco della personalità questo. Sì, ma una scatola di... Guarda che le Bellissimo. nostre scelte Certo. parlano di quello che noi vogliamo in quel momento. Una scatola di cioccolatini deve essere un piccolo box dei desideri, deve essere emozionante. Cioè, noi abbiamo la possibilità veramente di vivere in maniera diversa con quello che noi abbiamo davanti. Allora, guarda, Porcino. porcino, prego, ti do un consiglio. In 2 volte mangialo. E tra la prima e la Ma il profumo è seconda, squisito. tra la prima e la volta datti del tempo. Sai perché? La prima parte è come prepararsi al palato a quello che verrà dopo. Se è buono, l'ha fatto un altro. Sa veramente di porcini. Ma il porcino? No, ma io pensavo magari un aroma, una nota di sottofondo, ma veramente è buonissimo. Allora vuol dire che mi sono sbagliato, perché di solito è rinomato che faccio le cose cattive. È incredibile. Allora, prova a No, immaginare. mi hai spiazzato. Allora, prova a immaginarti. Poi hai un equilibrio tra
il croccante e il fondente interno. Ti Sono piacciono le veramente- cipolle? Allora, io sono fan delle cipolle, non ne mangio tante, Sì. però adoro la zuppa di cipolla francese. Allora, prova a ricordarti la zuppa delle cipolle. La zuppa delle cipolle, una delle cose principali è questa sua cremosità. Sì, Perché va bollita per ore, sì, comunque guarda, col tempo. in teoria una buona zuppa di cipolle deve stufare. Stufare, esatto. Cosa vuol dire? Ore e ore. Che quasi diventa fondente al palato, Mhm. che deve fondere al palato. Mhm. Tant'è vero che sono obbligati a metterci la capote di pasta sfoglia, il gruyère, per dargli della consistenza aromatica. Oh mamma mia, Vediamo la che cosa cipolla. succede. Allora, l'idea della decorazione è importante perché Mhm. sembra quasi che bolle dolcemente. Ah, senti questo Poi bollore. sono un po' mie fisime mentali, però prova a immaginare, vediamo che cosa succede. Ma quando te le sogni queste cose? No, sai, il discorso è sempre questo, trovare il modo di far È dialogo. eccezionale. Tutta fortuna del Eccezionale. Tutta fortuna del principiante, non diciamo troppo della forte. No, vabbè, il cioccolato con la cipolla. Dopo il giro di cipolla a tutti, mi raccomando, non voglio essere Tra amici. l'unica. Allora, Come hai fatto ad abbinarlo? Voglio sapere la storia di questo. Ok, sono andato in un mercato, hai visto le Queste cipolle cipolle. di Tropea. e la cosa più bella che mi è venuta in mente è il ricordo della zuppa di cipolle. Nella zuppa di cipolle, tecnicamente, noi dobbiamo creare determinate sensazioni, tipo il fondente, il dolce acido della cipolla, la cremosità, il gruyère che ti dà questa lunghezza aromatica. Il gruyère non è altro che panna, perché comunque un formaggio deriva da un Certo. prodotto lattiero caseario. Però l'idea cos'è stato? Racchiudiamo quello che è una zuppa di cipolla in un cioccolatino. Poi è normale, devi trovare il dialogo, la cipolla giusta, la percentuale giusta. Però sei un Le matto, qui- sei un matto da legare. Ma diciamo Incredibile che No, ma la cosa incredibile è che funziona. ti senti più oliva e olio o nocciola e polenta? Dimmi tu, Dipende da te. come Allora, mi prova a vedi? immaginare, quando parliamo di olio di oliva andiamo sulla sapidità, sull'acidità. E qua abbiamo all'interno una ganache fatta con un cioccolato della Venezuela, che ha una certa persistenza, un certo corpo, una certa dolcezza. Se andiamo invece sulla nocciola e sulla polenta, andiamo proprio sullo sbrago. Ok, Prova a immaginarti la polenta concia buona. e una maialata. Buonissima. E allora andiamo di polenta, dai. Vai. Con la sbriciolata di polenta. E farina di polenta che brucio, Farina di mais. perché è un po' un omaggio alla mia mamma. Però così non lo all'olfatto Non la racchiudo. non No, potrei no. mai identificare No, che cosa no. ci sia. Vedrai più texture e gioco di quello che succede in bocca quando si ridrata. Perché la farina di polenta noi la bruciamo perché deve ricordare, è presente la parte croccante del paiolo? Mhm. Una delle cose più belle, che cos'era? Quando tua mamma ti faceva la polenta, metteva da parte la pentola, te andavi col coltello a romperla. E avevi certo. questo croccantino di polenta bruciata. Certo. Questo è uno Molto delle... croccante. super croccante, Molto croccante. pur essendo molto fondente. Mhm. È più normale degli altri. Ma quello che ti voglio dire è che in una scatola di cioccolatino te devi poter prendere per mano le persone e farle emozionare, perché alla fine della fiera, Accompagnarli in un viaggio. è un viaggio mangiare. Ma il cioccolato temperato. Sì. Come si fa a temperare il cioccolato per far uscire quella patina lucida? Da cosa dipende? Temperatura? Da cosa? Allora, prima cosa, sfatto un mito. Certo, sfata un mito, siamo qui Il per cioccolato questo. temperato non è brillante. Non è brillante? È brillante se non lo mettiamo a raffreddare su una superficie che è in acetato o in plastica, perché c'è una cristallizzazione, ovvero una chiusura dei grassi omogenea. Mhm. Quindi la luce, quando retrae, quando passa sul cioccolato, non riesce a passare attraverso e diventa brillante perché riflette. È solamente una sensazione ottica. Ah, Tant'è vero che se te Però è vedi, una bella sensazione Sì. ottica. sì, se te vedi in questa parte te hai dei cioccolati che sono opachi. Opachi, sì. Però prova a immaginare, tornando a questi colori, Mhm. prova a vedere, vedi che hai 4 tonalità di colore diverso? Sì. Perché hai 4 cioccolati diversi? Mhm. Perché è materia viva.
Il temperaggio è una tecnica che è estremamente semplice perché non è altro come fare un quadrato. Ok, spiegami la tecnica in mezzo Il quadrato è perfetto perché ha 4 angoli retti a 90 gradi. Termometro, si scalda il cioccolato a 45 gradi, Ok, si raffredda a 27, quindi scaldo fino a 45. lo raffredda a 27 27. gradi o sul tavolo a bagnomaria, lo scalda a 31, Lo scaldo a bagnomaria? sì, giusto? di nuovo a Ok. bagnomaria, lo utilizzi in uno stampo, su un foglio di carta, come vuoi, e lo fai raffreddare in un ambiente freddo. Frigo? Ad esempio, a casa lo metti magari 10-15 minuti in frigorifero e poi lo metti a temperatura ambiente e vedrai che il temperaggio esce fuori perfetto. Ah, bene. Quindi Sappi che stasera, dato che ho già dato il là con i tuoi cioccolatini, con l'assaggio, con la degustazione, stasera la proverò a fare. proverai. Poi mi dici com'è venuto. Grazie di cuore per questo Grazie momento. Gianluca, è stato Grazie veramente mille. bellissimo e buonissimo averti qui. Tutta la fortuna al principiante, però non diciamolo a nessuno. On the go. On the go. With Ginta.